Questo è un sasso, un gran bel sasso. Alla domanda quanto può pesare questo sasso, posso dire 1 chilo e mezzo, al massimo 2. Ma non è il peso del sasso a cui voglio fare riferimento, ma il peso variabile di questo sasso. Se lo tengo in mano 2 minuti ha un peso, se lo tengo in mano mezz'ora ha un altro peso, se lo tengo in mano tutta la giornata è come se fosse un macigno, ha un altro peso ancora. Succede con il sasso, ma succede anche con tanti nostri pensieri, tante nostre preoccupazioni. Se li manteniamo qualche minuto abbiamo la forza di reggerli, qualche ora ancora, ma quando diventa tutta la giornata allora il peso diventa insopportabile. Bisognerebbe fare come il sasso, basterebbe fare così, con il sasso e con i pensieri, non è così difficile.